iniziamo il percorso dei siti pescasportivi più pregiati della Marca trevigiana tramite la visita a Revine Laghi, località sita nella Valsana, una valle nota fin dai tempi più remoti per le qualità curative delle malattie polmonari. Siamo con Barbara Grava, responsabile dell'ufficio pesca della provincia di Treviso, qui sui due laghi a Revine Lago. La caratteristica del pesce di questi laghi? I laghi di Lago e Santa Maria sono dei laghi ciprinicoli, quindi la popolazione ittica, pur essendo nel tratto a nord della provincia di Treviso, è caratterizzata non da trote ma da altri pesci come scardole, triotti e carpe. Poi ci sono anche molti lucci in questo lago. Ultimamente, in questi ultimi anni, sono stati introdotti accidentalmente o volontariamente anche alcune altre specie alloctone, quindi estranee alla fauna italiana, come il persico trota, il persico sole e anche il lucio perca, anche se questo non è che abbia preso molto sopravvento. Mentre il persico trota è stato introdotto probabilmente tramite l'utilizzo del pesciolino vivo e si è insediato. È un pesce però che piace molto ai pescatori, infatti d'estate spesso vengono fatte anche diverse gare proprio per la pesca di questa specie. Questi laghi sono considerate acque libere, vale a dire che qui si può pescare con la licenza di pesca e basta, mentre molti altri tratti sono dati in concessione ad associazioni di pesca. Essendo un lago molto pescoso, qui non vengono fatti ripopolamenti generalmente in questi ultimi anni. Negli anni scorsi venivano fatti dei ripopolamenti con anguilla o con luccio, però generalmente questi laghi sono produttivi di per sé stessi, quindi non vengono fatti dei ripopolamenti annualmente. È possibile pescare in forma libera ai laghi di Revine solo con la licenza regionale e si possono trattenere fino a 5 kg di pesce al giorno. I turisti possono soggiornare nei campeggi limitrofi ai laghi con modica spesa e immergersi in una natura incontaminata attorno al parco archeologico del Liveletto. Il Parco del Liveletto è stato costruito per valorizzare una scoperta importantissima che è stata fatta sulle rive dei laghi di Revine. Negli anni 90 è stato scavato un sito archeologico che ha portato alla luce resti di un abitato di tipo umido su palafitta che era stato insediato durante il Neolitico, l'età del rame e l'età del bronzo, ed è per questo che anche qui al parco abbiamo ricostruito 3 palafitte per far vedere come si viveva in questa zona appunto durante questi 3 periodi della preistoria. La valle è piena di storia, con un castello che ci riporta alla nostra storia serenissima, Castelbrando. I turisti vengono nella Valsana non solo per la pesca e i laghi, ma anche per i prodotti enogastronomici tipici e la cucina della zona. I prodotti tipici della vallata sono in parte agricoli, come ad esempio la patata normale per il tipo di terreno che si trova piuttosto asciutto e estremamente organico, oppure la patata cornetta che viene una delizia fatta in umido e fatta arrosta. Poi c'è una mamma, un fagiolo mangiatutto del lago qui, e si adoperano anche i fagioli secchi di questa per fare minestrone. Viste le temperature piuttosto basse, ha una scorza molto sottile, per cui risulta uno dei più usati in zona. Poi altri prodotti tipici sono i formaggi con latte crudo, con formaggi speziati al pepe, peperoncino, utilizzando anche metodi che non erano tipici della nostra zona. Oppure poi i soliti saccati, la soppressa trevigiana, il salame trevigiano con aglio, senza aglio. Da Revine Laghi siamo scesi a Ponte della Priula. Ora ci troviamo nell'alveo del fiume Piave, tanto sacro alla patria. Qui i pescatori ci parlano delle loro tecniche con la mosca e della flora ittica locale. Cosa si pesca sul Piave? Sul Piave tendenzialmente si pescano trote, temmoli, non in grande quantità, ma qualcuno ce n'è ancora. La trota marmorata è ovviamente quella che è anche protetta qui sul fiume, sull'asta del Piave, e tendenzialmente con la nostra tecnica di pesca che
appunto alla pesca alla mosca, salvaguardia molto questo tipo di specie ittiche, perché non è invasiva nei confronti del pesce, soprattutto in zone come questa che è zona no kill, quindi una zona dove il pesce viene rilasciato, non viene ucciso. Quanti soci siete? Noi siamo una realtà che è dal 1971 che è presente nella provincia, siamo circa un centinaio di soci, uno dei Mosca Club più numerosi in Italia, che gestisce in convenzione con la provincia questa zona qui del Piave, che praticamente dal ponte della ferrovia si estende per un paio di chilometri a valle, e in cui appunto c'è la tutela totale della trota marmorata, che è un endemismo italiano, del temolo, però sono presenti anche delle specie minori tipo la cheppia, che è l'unico... La ceppa? La ceppa, esatto, che è un pesce che risale per deporre le uova, e risale, se c'è l'acqua, si risale fino a qui. Intanto i pescatori sono molto vicini alla natura, perché a contatto proprio con i sassi e con l'acqua sono i principali testimoni delle zone inquinate, eventuali dei lavori in corso, no? Sì, diciamo effettivamente sono le prime sentinelle del fiume, possiamo dire così, perché loro durante tutto l'arco dell'anno sono presenti all'interno del fiume e quindi possono segnalare eventuali danni all'ecosistema e essere particolarmente attenti e segnalarlo alle autorità pubbliche. Quanti pescatori ha la marca trevigiana? Ma fino agli anni 2000 eravamo 18.000 licenze, 9.000 licenze per le zone a trote. Adesso si è un po' ridotto probabilmente il numero, visto che è uno sport che necessita spostamenti e costi. Diciamo che però la pesca è sempre stata nell'indole dei trevigiani e della zona del Trevigiano, perché abbiamo molte acque di risorgiva nella parte bassa, abbiamo questo grande fiume che è il Piave, che attraversa tutta la sua provincia, e quindi ci sono molte zone di pesca dedicate per la pesca alla trota. Vogliamo spiegare le specie ittiche che troviamo nel fiume Piave? Il fiume Piave è un fiume che nel tratto trevigiano è nel suo corso di fondovalle, il tratto medio del Piave, ed è caratterizzato da specie salmonicole soprattutto. La trota endemica, quindi tipica proprio di questa zona del bacino padano, diciamo, è la trota marmorata, una trota che però si trova in pericolo di estinzione per molteplici motivi. Noi stiamo tentando di salvaguardarla sia innalzando la misura minima di cattura, sia con gli incubatori di valle, incubatori dove noi facciamo la riproduzione artificiale di questa specie e che aiuta a sostenere la produttività appunto del fiume. E poi c'è la trota fario e poi ci sono il temolo, sempre tra i salmonidi. Anche questa è una specie che risente molto, soprattutto ha bisogno di acque pulite e di acque profonde, e che spesso magari mancano, ecco. Poi però ci sono altre specie di interesse nel Piave, ci sono i numerosi ciprinidi come il barbo, il cavedano, molte specie protette come lo scazzone, che una volta veniva anche mangiato, adesso diciamo che è una specie tutelata, quindi si cerca di proteggerlo. E non ultima anche la lasca, che si trova anche quella da più a valle e risale anche questa fino quasi a Pederobba. Queste sono le specie che abbiamo in questo fiume e che cerchiamo di tutelare al meglio, anche con le zone no kill. Se uno fa il furbo e invece di rilasciare il pesce va via con una trota marmorata, cosa rischia? Rischia una bella sanzione, perché essendo una specie protetta viene sanzionato pesantemente. Cioè? Facciamo un verbale penale. E la multa, se invece la specie non è protetta ma è una zona con rilascio obbligatorio, quanto viene a pagare uno? In base al periodo, il periodo di pesca, se è in divieto, e viene a pagare circa sulle 120 euro di multa. Quanti guardie pesche siete qua in provincia di Treviso? In provincia ce ne sono una quarantina, però ognuno ha la sua zona. Qua io sono del Mosca Club di Treviso, per cui tendo a rimanere in zona per controllare il nostro territorio. La Marca è costellata da vari borghi storici.
Uno fra i più caratteristici è il Borgo Malanotte, a Tezze sul Piave. È uno dei pochi siti rimasti sostanzialmente intatti in questo territorio del Piave, che ha avuto ovviamente con lo sviluppo altre destinazioni. Questo sito è rimasto praticamente integro, c'è una villa veneziana del Cinquecento e attorno alla villa ci sono tutte le adiacenze, le barchesse che una volta come adesso erano destinate all'attività agricola, quindi le stalle, i magazzini, i fienili eccetera. Attraverso il Borgo Malanotte poi, come diceva lei, porta fino al castello di San Salvatore e quindi ha un tragitto che corre ai piedi delle colline, delle nostre benedettose colline, ma ha ancora molto da dire perché riserva spazi come questo, quasi sconosciuti ma molto interessanti. Qui si intreccia la storia più recente della Prima Guerra Mondiale con quella dei tempi antichi di una malanotte della famiglia trentina che ne ha dato i natali. E qui si è fermato anche l'impero asburgico di fronte al difensore italiano. Sì, qui siamo sulla sinistra Piave e qui praticamente c'era una linea austriaca, austro-ungarica della Prima Guerra Mondiale e soprattutto qua in Borgo Malanotte abbiamo anche un bunker costruito dagli austriaci. Con il presidente Flores Modolo della FIPSAS provinciale volevo che lei illustrasse, presidente, questa zona del campo di gara. Sì, allora ci troviamo sul fiume Monticano qui in Oderzo, la parte centrale proprio cittadina, e questo è un campo di gara fisso istituito dall'amministrazione provinciale di Treviso qualche anno fa, che è in gestione della FIPSAS di Treviso. Qui ogni anno si svolgono diverse competizioni, diverse gare, sia di pesca alla trota, qui siamo proprio al centro di questo meraviglioso tratto, che di pesca al colpo, che viene fatta un po' più a monte. Uno dei vantaggi che abbiamo da questo fiume, da questo tratto, è che intanto abbiamo una costanza di acqua. Ci sono parecchie zone dove i pesci riescono a stare nascosti eccetera, quindi crea anche una certa difficoltà nella pesca per stanare questo pesce, però soprattutto siamo proprio nel centro opitergino. La realtà della FIPSAS, presidente, in termini di numeri e di consistenza. La FIPSAS in provincia di Treviso conta 4.300 tesserati, qualcosa in più per la verità, ma comunque lasciamo stare, ed è suddivisa in 46 associazioni affiliate. È una federazione del CONI, nel Veneto siamo oltre 29.000 tesserati e in Italia arriviamo a 250.000. Abbiamo in gestione dall'amministrazione provinciale diverse concessioni di pesca e a parte la pesca così facciamo anche parecchia attività didattica nelle scuole, sempre in collaborazione con l'amministrazione provinciale, e poi abbiamo anche altre attività inerenti alla pesca e all'ecologia. Abbiamo delle guardie giurate volontarie che tutti i giorni sono lungo i fiumi e facciamo una certa repressione per inquinamenti ed altro. Con Barbara volevo parlare del tipo di pesce che c'è qui sul Monticano. Monticano è un affluente del fiume Livenza ed è un fiume molto interessante perché parte dalle colline di Conegliano e quindi ha una sua parte torrentizia, diciamo, e poi una parte invece del corso inferiore che ha una caratteristiche più lente, di acque lentiche. Quindi la popolazione ittica si sviluppa dai salmonidi, che sono nella parte superiore, tutte le specie che accompagnano questa parte torrentizia, che sono il barbo, il cavedano, per poi passare a tutta la componente ciprinicola, quindi la scardola, l'alborella, il triotto. Siamo sul Rio Piavesella con Vittorio Buccini, che è il presidente della Fly Anglers Opitergium, in una zona no kill. Presidente, abbiamo visto alcune dimostrazioni di quanto pesce c'è in questa località, quante trote fario. Sì, questa qui è una zona, è nata alcuni anni fa proprio come esperimento per mostrare che con una pesca sostenibile c'è la possibilità di pescare per tutti e pescare bene e nel rispetto anche della fauna ittica. E noi siamo partiti, abbiamo sempre, già da diversi anni qui si pesca esclusivamente con la mosca, con il metodo no kill, prendi e rilascia,
Per qualcuno che magari è un po' bisognoso c'è anche un piccolo tratto dove si può trattenere un capo al giorno, però un pesce minimo di 40 cm. Nella zona alta, nella zona nord, abbiamo fatto un piccolo tratto riservato alle persone anziane oppure con problemi di deambulazione, perché così anche loro possono divertirsi e praticare lo sport preferito. La pesca è minacciata anche dal proliferare degli aironi e dei cormorani, uccelli questi che sono tutelati dall'Unione Europea, importati e non autoctoni nelle nostre terre. Ma anche l'importazione delle nutrie dall'America Latina, un tempo per la moda delle pellicce, ha provocato e sta provocando seri danni ai nostri fiumi. Voi immaginate tane di queste dimensioni sui nostri argini che gravi danni possono causare. È un dramma perché in caso di alluvione possono creare danni notevoli. Ma chi ha portato le nutrie qua? Sono state importate per la pelliccia, per produrre la pelliccia castorino, e poi si sono irradiate. Hanno colonizzato ormai tutte le nostre acque e sono molto prolifiche, da 5 a 10 cuccioli, per cui fanno tantissimi piccoli. Sono in grado di lasciare la tana già da pochi giorni, e la madre se le porta dietro sulla schiena praticamente, appese, hanno le mammelle sulla schiena, le femmine, e i piccoli rimangono appesi alla madre, e così la madre riesce a nuotare con i piccoli, e i piccoli hanno il naso fuori dall'acqua e riescono a respirare. Siamo giunti in località comune di Pederobba, presso l'incubatorio di Valle, un impianto voluto dal presidente Luca Zaia quando era presidente della provincia di Treviso, ora è seguito anche dalla regione Veneto. Si tratta di un incubatorio per la tutela della trota marmorata. Specie che, come abbiamo già ricordato, è tipica del Piave, ma è anche in pericolo di estinzione, quindi si cerca di aiutarne la produttività. Luca Tenderini, la Regione Veneto segue questo impianto costantemente, anche con una progettualità articolata. Certo, la Regione ci crede in questi incubatori, questi piccoli impianti di valle, e anzi li sostiene con dei finanziamenti. Gli anni scorsi hanno ricevuto, l'associazione che si cura dell'incubatorio, hanno ricevuto dei finanziamenti proprio per potenziare e migliorare gli impianti di questo sito, e noi che riteniamo fondamentale per mantenere il ceppo marmorata, rustico, selvatico, come bisogna fare. Siamo con Fabio Pellizzari, presidente dell'associazione APS Medio Piave, che gestisce questo impianto. Vuole spiegare come siete organizzati, presidente? Noi siamo organizzati in questa forma. Noi abbiamo il signor Daldin, che è la guardia ittico-venatoria della nostra zona, il quale è anche incaricato a seguire tutto quanto quello che viene all'interno di questo ambiente. Lui segue completamente praticamente dalla spremitura delle trote fino alla schiura degli avanotti, e poi all'immissione nel canale e nel Piave e nelle fontane praticamente di tutti gli avanotti, quando arrivano alla misura adatta per essere inseriti. La trota marmorata, voi la immettete nel fiume, ma dopo viene rispettata la trota o viene pescata? I pescatori le rispettano, anche perché qua la Medio Piave, questo è frutto mio personale, l'ho fatto chiudere la trota marmorata al mese di agosto. Perché? Perché il mese di agosto le vorace la mangia tanto, perché ha bisogno di nutrire le uova. Anche con l'esperienza ho visto che quando pulivano le trote, dentro c'erano tutte le uova. Di conseguenza, chiuderla in agosto, ho fatto un passo avanti, passare a guardarla. È cambiato molto in peggio per la pesca, perché non c'è più l'ambiente che c'era a quegli anni là, 60, 70, 80, e fino a quegli anni là c'erano delle escavazioni e facevano dei bei buchi in acqua, creavano l'habitat per il pesce. Adesso le escavazioni vengono fatte come un'autostrada sott'acqua, perché questo è il metodo del genio civile. In più abbiamo i cormorani. Noi siamo cultori della trota marmorata, è la nostra passione, e volevamo che il Piave non ne soffrisse più di tanto. E allora inizialmente ci eravamo accordati, noi che abbiamo la concessione dell'Amodoro con la concessione della Piave di Nervesa, come
abbiamo fatto nascere un piccolo consorzio e poi strada facendo si è aggiunta anche l'Afario. Qual è lo scopo di queste 3 associazioni? Nell'asciutta generale dei canali che viene fatta ogni anno a fine di febbraio, tutte le marmorate che vengono raccolte durante il recupero vengono immesse in una vasca dove un nostro itiologo controlla che siano del Ceppo Piave, e quelle del Ceppo Piave noi le teniamo in un canale e al momento opportuno, quando sono in frega, andiamo a prenderle per poi spremerle e nel nostro incubatoio abbiamo fatto la schiusa delle uova di queste trote marmorate. A Treviso è possibile pescare anche in pieno centro e siamo andati dove si incontrano il Cagnan e il Sile, come ricorda Dante nella Divina Commedia. Noi siamo fieri di essere qui nel centro di Treviso con il fiume Sile che ha collegato per secoli e lo sta facendo ancora la città di Treviso con la Serenissima. Voi avete una grande concessione, una concessione storica. Noi peschiamo un po' dopo Quinto fino a Silea. La nostra concessione comprende non solo il fiume Sile ma anche tutti i suoi affluenti nella parte nord fino a un certo punto dove poi cominciano altre riserve. È una concessione molto interessante perché in centro lambisce tutte quante le zone più belle della città e per nostra proprio convenzione anche con gli associati nella parte centrale del Sile ci sono solo trote fario e dei lucci che ci vengono concessi dalla provincia in un numero molto limitato ogni anno. Quindi è possibile trattenere 3 pesci, trote fario oppure lucci ogni 15 giorni. Esattamente, questo è vero. Questo per quanto riguarda la parte, diciamo, cittadina del Sile. Poi invece dalla centrale della Ponte della Gobba fino alla centrale di Silea, ultimo sbarramento della nostra concessione, anche lì si possono tenere solo 3 pesci, ma in questo caso ci sono variamente sia trote fario che trote iridee. E a dimostrazione delle degustazioni prelibate della città di Treviso e provincia, con Ennio Peralli parliamo delle bisate e di altri cicchetti buonissimi e deliziosissimi. Le anguille del Sile sono rinomate perché dal Sile in su, da Quinto in giù, c'è proprio dei ristoranti dove fanno l'anguilla proprio precisamente del Sile. La Regione Veneto ha aderito al piano nazionale anguilla per il recupero di questa importante specie ittica che è una tradizione per il nostro Veneto, per il nostro territorio. E giustamente il vicepresidente lamentava la mancanza di scale di risalita per l'anguilla nel fiume Sile, proprio dovuta agli sbarramenti. Ecco, noi con dei finanziamenti regionali siamo riusciti a supportare un'associazione di pescatori, la FIPS di Treviso, per la realizzazione di scale di risalita sul Musestre. E ora chiudiamo questa panoramica con un'uscita di pesca sul fiume Sile, fiume che si snoda dalle sorgenti di Cavasagra alla laguna di Venezia fra meravigliose ville venete. Siamo qui con il gruppo lanciatori della Bassa Trevigiana lungo il fiume e ora raggiungiamo il presidente di questa importante associazione che tutela anche il territorio e l'ambiente, perché a questo servono anche i pescatori, Marco Chin, che è anche un gruppo associato FIPSAS. Presidente, ecco, di cosa vi occupate e quanti siete? Siamo circa una cinquantina di iscritti e la nostra associazione è proprio nata perché tutti quanti abbiamo a cuore l'ambiente in cui siamo nati, abbiamo vissuto, abbiamo frequentato, e proprio per questo, perché è un fiume che è ancora uno dei pochi che ha mantenuto la sua natura ancora integra, vogliamo che continui a salvaguardarsi. Come possiamo vedere, le barche anche sono dotate di motori elettrici
perché in alcune zone i pescatori raggiungono dei siti particolarmente tutelati e quindi richiedono il motore elettrico. Siamo con Corrado Forlani, al quale cediamo il microfono. Il porto di Casier è una delle zone più caratteristiche e suggestive, se vogliamo, del fiume. Conserva ancora tutte le sue anse naturali, tutte le sue zone di riposo, ci sono zone caratteristiche a monte con i burci affondati e più a valle poi il fiume diventa più selvaggio, si incanala in una sorta di galleria di vegetazione. La particolarità di questo fiume è che forse è l'ultimo fiume ancora relativamente intatto di pianura o fra i pochi rimasti che abbiamo sul nostro territorio.